Sandokan, Sandokan Nasce il seme dalla pianta Il grande albero adesso calda Porre il sangue nelle pene Grande vento nella notte calda si alzerà Sandokan, Sandokan, giallo il sole Sonata Sanata Malabodor Che Si Non c'è bene... Behva, beh vedi a venire... ildi anche pocettata. Ok, bene. Vedete, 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 ci metti come ti ha. Vedete, vengu, perché va a tutto davvero 10? No, ma la mulazione. Sì, non lo so, non lo so. Sì, che vissi! Sì, c'è la! Ah, stai arrivando! Ok, ok! Ok, ok! Ok, ok! Ok, ok! Ok, ok!